Vogliamo chiedergli se giocano con noi? Sì, buona idea! Un'avventura senza precedenti! Andiamo! I re della giunga! E le regine! Una famiglia decisamente particolare! Sento il loro odore nel vento! No, scusa, sono stato io! Non si può trattenere, lo sai? È un fatto naturale! Pericoli in agguato! Dicono che si dovrebbe sempre fissare un cobra negli occhi! Così, Linus! Proprio così! Oh, era non guardare mai un cobra negli occhi! Corri! Via! Un intero mondo da scoprire! Guarda il fiume! Chissà che c'è dall'altra parte! Segui Linus e Suki alla scoperta del mondo! Quanto sei lento! Strada sbagliata, strada sbagliata, strada sbagliata! Linus, andiamo! Andate a giocare con il coccodrillo! Umorismo leonesco e dolcezza felina! Vi porteranno alla scoperta della vita di due cuccioli nella savana! Come sono andato? Eri proprio cattivo, cattivo! Grazie! Era quello che volevo! Grazie! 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 Grazie!